Ti dico di sì, amore mi fai dire una parola, mi fai parlare, mi fai parlare, ti dico non c'è problema, ma sì sono cose di routine, di controllo, è arrivato il dottore con tutta la sua echipa, si sono attrezzati, l'attrezzatura guarda è di primo ordine, hanno le bombole. Non lo devi dire a me, lo devi dire soltanto a lei, diglielo, e diglielo. Isa ti amo, sì ti desidero, ti voglio, scusa ho il trammometro in bocca.